Patrizia Patri Patri Io ti voglio bene Ma non ti sto chiedendo Che buono, i zi Hai visto che è successo stamattina? Com'è? Sono tutto con i miei pazzi E che stai niente rispetto a che la cata succedere E può far succedere, c'è bisogno di aiuto tuoi Può far che? Può far non l'unico che faceva questa buona a tutta quanta Prima che ha cominciato questo bordello Patri Patri Venga questa situazione Ognuno ha da fare parte sui Capite? Capite patri Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti